però sapeva amare. Quante stelle nel cielo, il mare ne ha il suo riflesso, il suo grembo, il suo vivaio. Nascono dall'amore puro le stelle, le briciole di luce, quando si amano, si stringono così forte che precipitano in fondo al mare. Nell'abisso nascono le stelle, si nutrono d'acqua salata e pulsano come pensieri cercando la luce. Stelle bambine, pelle bianca, di notte guizzando su e giù a spiare il cielo e baluginando giocose tra gli sprazzi di luna. Pelle dorata di giorno, le stelle fanciulle. Quando si portano in superficie, appena sotto un velo d'acqua, verso il sole. Stelle di mare, vorrebbero volare, volare nel canto dei poeti, nell'animo degli artisti e nel loro pathos trovare l'amore eterno. Ora c'è una nuova stella nel cielo. Rimane la sua eco, per fortuna. Non solo gusci vuoti rimangono su questa misera terra, caro Lucio. Giulio Greco. E forse fu per gioco, o forse per amore, che mi volle chiamare come nostro Signore. Della sua vita il ricordo più grosso, e tutto in questo nome che io porto addosso. Qui con noi anche Davide Foschi, amico personale del maestro Menozzi, artista a tutto tondo. Giuseppe Menozzi. Giuseppe Menozzi è un amico ed è un maestro. È un amico perché è una persona pura, bella e profonda, ed è un maestro perché con la sua arte esprime quella spiritualità che al giorno d'oggi si trova sempre troppo poco in giro. Nelle sue opere, tra i colori e le forme che ci sono, riesce a dare il senso della profondità della sua spiritualità, il suo senso religioso, non il senso canonico, ma il senso proprio di entrare nell'anima e tirar fuori la propria esperienza più profonda. E Menozzi è questo, quindi sia un amico che un maestro.